1 maggio, festa del lavoro. Dalla seconda metà dell'Ottocento, simbolo delle lotte anche cruente dei lavoratori di tutto il mondo per il diritto alla sicurezza, un salario degno e a un tempo da dedicare alla vita. Tutto questo potrebbe non avere più senso in un prossimo futuro. La rivoluzione tecnologica 4.0, che è appena agli inizi, promette di cambiare ogni cosa, anche il lavoro. Non sappiamo più con esattezza cosa diventerà, né se ce ne sarà per noi e per i nostri figli. La prima rivoluzione industriale è stata spinta dalla scoperta che si poteva utilizzare la macchina a vapore per fare tutta una serie di cose interessanti. Poi sono venute altre rivoluzioni con l'elettricità, i computer e le tecnologie di comunicazione. Ora siamo agli inizi della quarta rivoluzione industriale che mette insieme sistemi fisici, digitali e biologici. L'economia del riciclo è l'unica possibilità di progredire ancora. Possiamo monitorare gli oggetti, usare la stampa 3D e i sensori e reimmettere nel ciclo produttivo sempre gli stessi materiali. Solo così la crescita non sarà prigioniera della scarsità di risorse. La fabbrica di una volta non c'è più, questa è la verità. Marco Bentivogli, segretario dei metalmeccanici della CISL, l'industria 4.0 sta riportando la fabbrica in Occidente? Sì, questo è l'auspicio, in realtà è una partita ancora tutta aperta, bisognerà vedere da quanto siamo capaci di partecipare e anticipare questo cambiamento che sarà molto importante, non sarà laterale al modo di produrre attuale e non riguarderà solo e semplicemente il modo di produrre, riguarderà il modello sociale, le città e in qualche modo la vita delle persone. Tutto dipenderà dalla nostra capacità di partecipare alla progettazione di questo modello produttivo. Partecipare al cambiamento è una questione di vita o di morte per il sindacato, in vista di un'evoluzione che potrebbe far saltare decine di milioni di posti di lavoro tradizionali. Riccardo Stagliano è autore di un libro che si intitola Al tuo posto, sui tanti lavori che la tecnologia farà scomparire. C'è un cambiamento in atto molto forte. Prima le macchine sostituivano il lavoro duro e generalmente mal pagato dei colletti blu e adesso invece prendono anche quello dei colletti bianchi, cioè il lavoro più cognitivo, più intellettuale. E quindi il problema è, se prima si perdeva un lavoro in manifattura e se ne trovava uno nei servizi, adesso che anche i servizi sono automatizzati, dove si troverà quel lavoro? La mia risposta purtroppo è che se ne troverà sempre di meno. Forse è vero che non si salva nessuno, perché c'è anche un robot pizzaiolo in grado di imparare l'arte più nobile e antica di Napoli direttamente dall'uomo. È un progetto sulla manipolazione dinamica utilizzando dei robot. E allora, visto che questo era un progetto partenopeo, come dico io, ci siamo inventati come dimostratore di Rodiman la manipolazione che è richiesta nelle fasi di lavorazione e di preparazione di una pizza napoletana. Ui, ciao, come stai? Bruno, facciamo questa pizza con robot oggi? Certo che facciamo questa pizza con robot. Questa è una tuta biocinetica. Il pizzaiolo viene vestito con un grembiule pieno di sensori che trasmettono al robot i suoi movimenti e quindi, in qualche modo, la sua arte. Che cosa sta avvenendo in questo momento? Dunque, noi abbiamo acquisito i movimenti grazie alla tuta e ora lo chef è impegnato nel preparare una pizza. Per cui sta stendendo il disco di pasta e fedelmente l'avatar va a riprodurre questi movimenti. Fare una pizza è anche espressione dell'arte di un pizzaiolo, in un certo senso si trasmette anche un po' quest'arte, quest'anima del pizzaiolo? Assolutamente, assolutamente. E quindi il fatto poi di acquisire questi movimenti da parte di una persona molto agile, molto destra, è proprio perché in qualche modo nel volteggiare lui mette quella che è l'arte e quello che ha acquisito con anni e anni di esperienza. Hai imparato a lavorare? Sì? Ok. Una statuetta del presidente Mao assieme ad uno dei primi Macintosh. Siamo a casa di Franco Berardi, detto Bifo, ex leader del movimento del 77, oggi scrittore, molto attento a quel che si muove oltreoceano, le riflessioni sul futuro del lavoro in corso nella Silicon Valley. A lui abbiamo chiesto che effetto fa un robot in grado di apprendere e replicare le capacità umane più sofisticate come quelle del pizzaiolo di Napoli per riprodurle, integrarle e alla fine forse rubarle. Sì, quell'ora et labora ci diceva che lavorare è necessario. Non è più necessario. Ecco, la novità degli ultimi 50 anni, diciamo pure, e la novità bruciante, inevitabile dei prossimi 50 anni è
che di lavoro non ce n'è più bisogno e che le politiche di gran parte dei governi di tutti i governi del mondo vanno dritto nella direzione sbagliata. Cioè sembra che il nostro compito è inventare occupazioni inutili per dare salario alla gente. C'è un'agenzia inglese che si chiama McKinsey che ha recentemente quantificato l'inutilità del lavoro. Cioè hanno tentato di dire: se noi applicassimo domani tutte le potenzialità tecnologiche che vanno a sostituire il lavoro umano, cosa accadrebbe? Beh, accadrebbe che nottetempo potrebbero scomparire il 45% delle attività che oggi definiamo lavoro. La sola idea che l'essere umano sia un organismo interamente naturale è destinata a cambiare. Il nostro corpo diventerà high-tech, non sapremo più cosa è naturale e cosa artificiale. Dentro le nostre teste c'è la più complessa organizzazione della materia nell'universo conosciuto. C'è da chiedersi, diventeremo superumani? Negli ultimi 500 anni siamo stati abituati a identificare la vita attiva con il lavoro. Se continuiamo a stare attaccati all'idea che per avere un salario e una sopravvivenza dobbiamo avere un lavoro 8 ore al giorno, il risultato sarà che gli disoccupati disperati diventeranno un esercito gigantesco e coloro che invece sono costretti a continuare il loro rapporto di lavoro dipendente si troveranno sempre più disposti a subire qualsiasi cosa pur di rimanere attaccati alla loro fonte di identità e di reddito. Liberiamo la sopravvivenza dal ricatto del salario. Il tema di un salario minimo garantito per tutti è sul tavolo, anche dall'altra parte dell'oceano. Lo dimostrano i sorprendenti exploit politici di anziani leader di sinistra radicale, come Corbyn nel Regno Unito e Sanders negli Stati Uniti. Vedete, qui intorno i robot sono ovunque, sollevano i pesi, spostano gli oggetti, li assemblano. Noi stiamo là seduti e scriviamo qualche linea di codice e loro completano il lavoro. Interveniamo direttamente solo se serve quel qualcosa in più che solo gli umani possono dare. Non è che possano risolvere qualsiasi cosa. Ci sono molte operazioni che le persone fanno meglio, ma se usati nel modo giusto i robot sono un grande aiuto. La previsione di una perdita di 5 milioni di posti di lavoro entro il 2020 è seria, ma non è il punto fondamentale. Il punto fondamentale è: quale sarà il futuro del lavoro? Come definiremo cos'è lavoro? E come distribuiremo la ricchezza? Molto affascinante questa figura del nuovo lavoratore che non sarà né un operaio né un ingegnere, ma qualcosa a metà. Però c'è un dato di fatto, che comunque serviranno meno lavoratori eccellenti, ma meno. Cosa facciamo con gli altri? Certo, noi non siamo degli ingenui che vedono le innovazioni del futuro come delle cose in toto positive. Tutto dipenderà dalla riscoperta nella politica e nel sindacato di una capacità progettuale. È vero, ci serviranno meno lavoratori, ma ci saranno possibilità di giocarli in più produzioni, in nuove produzioni appunto che rientreranno. Qui si tocca uno dei nodi critici del nostro Paese. Il nostro Paese è quello in coda alla classifica come gap di competenze. Noi proprio per questo diciamo che, e lo diciamo nel contratto nazionale dei metalmeccanici, che il diritto alla formazione deve essere un diritto soggettivo e è un diritto, il secondo diritto più importante dopo il diritto alla salute, perché sarà il diritto che consentirà stabilità occupazionale e di poter partecipare. L'Italia, nonostante la cronica mancanza di investimenti, il nostro paese è ricco di eccellenze anche nella robotica del futuro. Siamo all'avanguardia nella cosiddetta robotica soffice, specialità per la quale le macchine imitano gli organismi biologici e riescono ad inserirsi nelle nostre vite.
modello eccezionale per la soft robotics, perché parlo del polpo, dell'Octopus vulgaris, il polpo comune che siamo abituati a mangiare. Chiaramente un modello perfetto per la soft robotics perché è completamente morbido, però allo stesso tempo riesce a fare un sacco di cose, riesce a manipolare oggetti, riesce a camminare, a nuotare e ha anche un'intelligenza particolarmente sviluppata per essere un mollusco, e quindi un modello perfetto anche per capire come un corpo fisico così bravo a interagire con l'ambiente riesce poi a sviluppare un'intelligenza. Quando si parla di robot soffici stiamo parlando di cose fatte con questo tipo di materiale, vedete? Ed ecco il risultato. Questo qua è un altro esempio di robot morbido, è fatto addirittura con i palloncini, quelli che usiamo per i compleanni, come potete vedere. Noi ci immaginiamo un grande impatto nella società dei robot, soprattutto di questi robot che saranno sempre di più ispirati alla natura. L'obiettivo è quello proprio di prendere ispirazione dal mondo degli animali, delle piante, degli esseri viventi per realizzare dei robot che sono più adatti a muoversi in ambienti come i nostri, in ambienti non strutturati, che sono mutevoli, no? Quindi in ambienti dove anche i robot dovranno adattarsi, no? Quindi per compiere delle attività, dei task. Quindi ad esempio ci immaginiamo un uso di questi robot anche per il monitoraggio ambientale. Il Plantoide, che è uno dei robot che stiamo sviluppando all'Istituto Italiano di Tecnologia, ha proprio questo obiettivo, cioè imita le radici delle piante, si muoverà nel suolo, si muove nel suolo alla ricerca di sostanze di interesse che possono essere ad esempio l'acqua, sostanze nutritizie, però anche inquinanti. Viviamo nelle città per le stesse ragioni di 10.000 anni fa. Anche se abbiamo reti per connetterci, continuiamo ad aver bisogno di luoghi in cui incontrarci di persona. I luoghi in cui lavoriamo e viviamo, per questo devono essere molto vicini tra loro. Una città in cui non ci siano lunghe catene di rifornimenti per produrre le merci, dove molte cose possano essere prodotte localmente grazie alle stampanti 3D e ai robot, sarebbe molto più efficiente. Se saremo in grado di trasformare le nostre città, l'impatto può essere enorme. Ma c'è anche un rischio forte di marginalizzazione per milioni di lavoratori nei paesi ricchi. Voi stessi lo avete previsto. Come mitigare l'impatto delle nuove tecnologie? È una proiezione basata sul lavoro che abbiamo svolto esaminando 400 aziende che coinvolgono 15 milioni di lavoratori in tutto il mondo. Ma non è un futuro inevitabile, non dobbiamo accettarlo passivamente. Certo, può accadere. Ed è probabile che accada se non facciamo nulla per evitarlo. Occorre impegnarsi per disegnare un modello di sviluppo diverso che offra occasioni per tutti. Se però ci rendiamo conto che è impossibile evitare una perdita netta di 2 milioni di posti di lavoro nei prossimi 10 anni, soprattutto nelle categorie amministrative, direttive e professionali, allora dobbiamo fare in modo che queste persone vengano protette e sostenute durante la transizione verso un nuovo modello di sviluppo. L'unica soluzione può venire solo dalla politica, cioè questi fenomeni vanno gestiti. C'è un esempio che lo spiega benissimo, che racconto nel capitolo sull'industria. Una fabbrica in Germania che negli ultimi 20 anni, adoperando i computer, ha aumentato la produttività in maniera pazzesca, diventando praticamente una fabbrica a difetti zero e aumentando contemporaneamente gli stipendi, i salari degli operai senza licenziare nessuno. C'è un caso invece analogo della Foxconn, quella che fa i nostri iPhone, gli nostri iPad, in Cina, che ha annunciato nel prossimo decennio l'assunzione, diciamo così, di 1 milione di robot per far fuori 1 milione, 2 milioni, 3 milioni di persone. Il 1° maggio è nato proprio in un momento in cui i lavoratori si organizzavano proprio per difendere battaglie di dignità. C'era una necessità fortissima di protezione delle persone. Oggi questa necessità di protezione è ancora fortissima, ma sarà necessario affiancarla con una forte attività di promozione delle persone. Questo sarà quello che consentirà di poter tenere il maggior numero di persone possibile dentro queste sfide, e noi vogliamo che nessuno resti indietro. Questo deve essere il significato del 1° maggio anche di quest'anno.